Reco Aro presenta Dove dobbiamo mettere questa raffatina? La sala da pranzo Lì, a destra A destra? Va bene, a destra Tino? Avanti, su, muori, cosa fai? Andiamo, signora, prego, ci faccia strada Ecco, prego, signora, ecco Allora, vi dica, qual'è la barina da cambiare? Questa qui è Ah, questa, ci vediamo subito Ma hai proprio sicuro che sia rotta la raffatina? Io credo, credo che manchi la corretta Adesso vediamo subito Prendene la confidenza, signora Come ha detto, scusi Niente, niente Allora, riscaviamoci le idee Allora, dai, dai una forza Forza, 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 forza Forza, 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 forza Ah, funziona, funziona, funziona Adesso stacco, stacco, eh E allora si vede che ingasta e qui ne interrumi No, no, rifreschiamoci le idee Mi ho paura che non sia proprio lì, qua Adesso vediamo un po', allora vetti E continuate con la lampadine Eh, dammi la corrette, dammi la corrette, dammi la corrette in contatto E vediamo un po', forse qui qua Ma cosa fai? Funciona? Eh, facciata troppo! Dario, Dario, scoppia! Scoppia, scoppia, scoppia! Eh, che è, signora? Dario? È scoppiata. Oe, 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 rinfreschiamoci l'idea, adesso cosa facciamo? Ma rinfreschiamoci sul serio! E con che cosa? Con? Recovaro! Recovaro! Che con l'acqua minerale l'aranciata Il ginocchio il guaranave finca a soda L'acqua brillante già vi ha fatto gustare Questa volta mi ricorda Un prodotto che prepara l'appetito An alcolico, prestato e digestivo Gingerino Recovaro! L'aperitivo senza alcol, in acqua minerale Salutare moderno, l'aperitivo per tutti Gingerino Recovaro!